Radio Bax, nel paese degli struzzi Nuovo tonfo delle borse, ma no... Milano meno quattro Anche la banca di mia moglie hanno tagliato il rating Non so più che fare, se portargli via tutto, comprassi quattro lingotti Non lo so più, se no fare come la Marchini l'altro giorno Ha detto che ritira 100 euro al giorno, le ficchia sotto il cuscino Non lo so, ma certo, io se leggo qui davanti non faccio la trasmissione Una cosa spaventò, ragazzi, come si legge, qualsiasi cosa leggi È da pato che si infortuna Una volta qualcuno aveva detto, qualcuno di importante aveva detto Pietale morta, no? La Lega è morta invece, altro che Pietale morta Pietale morta ed è morta anche la Lega, ieri è morta la Lega Mi spiace leghisti che mi state ascoltando in streaming Radio Padania Il governo processa Tremonti, guarda là La Lega è morta, purtroppo sì Hanno salvato Milanese Sette voti, sette voti Sette, sette Sette voti perché Piatto Ricco, Micifico Secondo me è stato Maroni e i suoi Con sette voti hanno salvato Tremonti Ma si sono condannati Ragazzi leghisti, date retta Voi una volta eravate quelli che addirittura esageravano col cappio In Parlamento col cappio lì Però, tra il cappio di una volta È proprio con sto cappio Vi siete conciati male Vi siete veramente conciati malissimo Con questa ultima botta per salvare il governo Tra l'altro avete salvato poco il governo Perché Tremonti non si è presentato Ha fatto sta figuraccia di Guano Adesso Silvio per la prima volta Ha la possibilità di averlo come capro espiatorio Per cui lo condanna Lo esecra È colpa tua Te ne sei andato Non ti sei presentato in Parlamento Perché c'era il tuo socio Che veniva condannato Stanno messi male Il fatto è, ragazzi, che stanno messi male Ma stiamo messi male tutti noi Ogni cosa che fanno è sempre peggio È sempre peggio Poi stasera magari ci casca anche il satellite in testa Non lo so Non lo so Che cos'è Che cos'è Ma c'è una cosa che sta andando per il verso giusto Che va appena appena un po' bene Io lo chiederei Al più incazzato di tutti Cioè Visto che c'è in linea al più incazzato di tutti Che sta seduto da secoli Su un piedistallo di marmo Con le palle al fresco Lo chiedo a lui Lo chiedo a lui Se c'è qualcosa che va In Italia Io lo chiedo a A quello proprio che Per Antonio Come diceva quello là Per Antonio Masia Per Antonio Masia È l'incazzato Non mi fate vedere il milanese Nello schermo Però mentre faccio la trasmissione Che non la faccio più Mi viene Mi viene Mi viene Pronto Pasquino Au Ecco Andiamo bene qua E andiamo bene È per questo che ti chiamo Vuoi sapere che c'è qualcosa che va per verso giusto No io mi posso immaginare Con quello che è successo anche ieri Stanotte Io mi posso immaginare Stamattina Che cappuccino hai preso Cioè Che colazione hai fatto Come ti sei svegliato lì sul Trespo La piazza Nonno Sto infiammato Sto infiammato Ecco E più ti infiammi E più che fai Scrivi Scrivi Scrivo Scrivo e attacco Dove l'hai attaccata stavolta la cosa? A tutti i muri stavolta La Pasquinata a tutti i muri di piazza Nonno sta? Sì Allora che fai? Ce la dai anche stavolta a Città Futura in anteprima? Io penso che Gli cevo Gli cevo Però con una piccola premessa Perché non vorrebbe che Non vorrebbe Non vorrebbe Non vorrebbe Che la gente magari si è scordato Chi è Bisignani Che è legato al Milanese Mi raccomando Pronuncia bene Perché già qualcuno Ultimamente dal macellaio Ci sono rifatti Oh il signor Bisignani No Pardeciufoli il signor Bisignani No tu c'entri niente No appunto Perché sai Cacofonie Assonanze Non vorrei che Ecco Allora Qualcuno dice che si è stata Dimentica Che c'è Guarda che Se mi tocchi Bisignani Pasquino Poi finisce che arriviamo anche a Gianni Letta Eh Non vorrebbe Io non vorrebbe Arrivare a Gianni Letta Perché se no Mi chiudono Mi chiudono la trasmissione Pasquino Attenti Tiran giù dal Trespo Danno un sacco di botte Come al solito Guarda che tu puoi arrivare A fine a un certo livello Ma Gianni Letta Non ci puoi arrivare Se fanno male loro Se fanno male loro Se fanno male loro Ecco il bello È che tu sei dei sergio Per cui si fanno male loro E chi ci ammazza No ma sai perché leggo La cosa che è stata Stita un po' fa Così Se ordamo E se no Allora Dice Ma mua Posso che ci invece Capitacce Pasquino Spostate un po' Da sto Trespo Che si sente male Ah Ti l'ho detto Se sente Se sente Non se sente Guarda che Stai Mettete in un posto Dove c'è proprio Il campo Sai il campo dei fiori No No Peggio Peggio Porco Giuda Ma dove stai stamattina Stai dentro al bar Eh Sto dentro Sommergibile Sto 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 Stai Ah Stai a piazza No Mettiti E risali sul Trespo Con un dito così Caccia fuori il pisello Fallo d'antenna Non lo so Aspetta Adesso Ecco Ecco E' buono E' buono Non ti muove Sta così Stai come stai Non mi muovo Non stai così Allora noi ti buttiamo sotto Panna Marca miseria Eh Ci sei Ci sei Parla Conta Conta fino a dieci Uno Due Tre Dieci Ma Te mani qualche parola Non so come Te devo dire Stai in un Te mando un rugantino Un attimo Poi ti richiamiamo Dai Tengo il numero Buono Dai Esci dal bar Che io lo so Che stai dentro Ciao Ora Esci dal bar Porca Roma Non fa la stupida Stasera Damme la mano A fai E ditte Sì Scegli Tutte le stelle Più brillarelle Che poi E un friccico De luna Tutta E noi Fai E senti Che è Quasi Primavera Mannali Meglio Grilli Beppacri Cri Presta Mer Ponentino Più Malandrino Che c'hai Roma Regge Mer Moccolo Stasera Sì Damme Stavo a cantare Esulcerato Mi è venuto in mente Proietti Magni Riproviamoci Speriamo di essere più fortunati Pasquino Pronto? Oh Sono uscito Ah Brutto Fio De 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 Paraco Tu stavi a piattere Il solito Tu entri dentro Sotto i portici Lì a Piazza Nona Io Lo dico Che fai? E fai come Nanni Loi Tu fai come Nanni Loi Quarant'anni No Stava a Zuppetta Esattamente Tu fai il primo Che sta a fare Cappuccino Pia il Cornetto Che già ti hanno offerto L'artri E ciuffe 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 E gli dico Che sto da P5 Stai pronto Stai pronto Andiamo Dice Ma come può Palazzo Gigi Invece da Abitaccio il presidente C'è Filato Dice Un certo Gigi Che fa e dispone Come fosse niente Su nomine Dossier Finti litigi Assunzioni TV Logge Tangente Pensa a far venire fiela Pierluigi E a mantenere Il palazzo Gaudente De fatto Sicce pensi Stima Celli A sto paese Qui So roba Vista Pare il secolo Fa che c'era Celli Che per le vacce Il mostro Comunista Organizzava Logge De Massoni E se cresceva E se cresceva In culla Un Berlusconi Stiamo al terzo millennio Ma la storia Ernesto È sempre quella Tale e quale È inutile Sforzarsi la memoria Fanno sempre Lo stesso Carno male Con i soliti Che restano in gloria Sempre più meglio E in culla Chi sta male La libertà Apprezzata Provvisoria E l'onestà Come sempre Un cazzo vale Questa premessa Non te dico Quello che è successo Ieri Dice che Bossi S'era addormentato Sognando D'essarberto Da Giussano Che gli strillava Al popolo Incazzato Buttamo giù Tutto Qualche romano E un cavaliere Compagno Nell'impresa Che gli diceva Oh Sarver milanese E il senatore Ha ste parole ardenti S'è svegliato E è cascato giù Dal letto Quando si è arciato Ha detto Tra gli denti Padani Chi vuoi essere rieletto Votite no Alla carcerazione E ve prometto Ancora Secessione De fatto St'avvocato E' un poveraccio Che per tanti anni Ha fatto l'aiutante Il galoppino Il semplicetto Straccio Pagatore D'affitti E questuante Corruttore E coperta De tre monti Che gli pagava A nero Certi conti Stassimo Messi bene Noi italiani E il cavaliere Carezza E il senatore Ridono allegri Tutti i rinuffiani E ognuno Pensa So l'imperatore E mentre quello Strilla Secessione E il capo Pensa Arriva Parpalettone E se mi sa Che so Magna pure Stavolta Pasquini E lo so Ma Se noi Stavolta E dovevamo Fa qualcosa Non basta Non va Di qualcosa Pure a Bersani Non si può Di tutti i giorni Tani ti t'andà Tani ti t'andà E dovevamo Scendere in piazza Pasquini Veramente Bisogna fare qualcosa Non si può andare avanti A vita A dire E La Marcegaglia Pochi giorni Il tempo è scaduto Quell'altro dice Mancano poche ore Ma a che Qui va a finire Che arriviamo Dopo Questo mangio Al palettone Ma mangia pure La colomba E non Non è possibile Amici Non è possibile Insomma Facciamoci un Sormario Vai Arzalo un po' Cristiano Cristiano Gervoni Ha gli spinotti C'ha quattro mani Sembrano polipo Sembra Allora Faccio Il resumé Della situazione State in campana Non vi perdete niente Perché in questa pocherica C'è proprio Una roba Pregna Capito I franchi Tiratori Sette Milanese Salvo Silvio Furente La Lega Sputtanata Tremonti Assente Silvio È indecente La borsa Crolla Lo spread Sale Il fondo monetario Condanna L'euro Vacilla La merda Va Gli schizzi Tanti Occhio Al ventilatore Lampedusa Piena La Cina Vicina Il maggiordomo di Silvio Gola profonda Alfonso Papa Al gabbio Il Papa A Berlino La Merkel Amen Milanese A Vespa Vespa Gheddafi A chi l'ha visto Pato Infortunato Ranieri Studia Luis Enrique Promette Ma la Roma Pari Il satellite Cade Occhio Al resta La patonza Gira E noi prendiamo La mira Patata Patata Patati Patatina Come te Allora Neutrini più veloci della luce Dice Rai News Cioè Siamo fino Qua Ogni tanto E questi mi dicono I neutrini sono più veloci della luce Viene spontanea la risposta E chi se ne frega Mamma mia Comunque questa cosa dell'assenza di Giulio Tremonti è grossa È veramente brutta Perché È strano Perché lui è un presuntuoso Un antipatico Ma di solito abbastanza furbo Fino adesso Si è barca E menato Usando la Lega Alla grande Ora Se mette in difficoltà Il suo amico Bossi Che l'ha sempre sostenuto Fino adesso Non facendosi vedere Andandosene in America Mentre stanno votando Contro il suo Il suo Il suo braccio destro E Si rende Si rende Immediatamente Proprio Inguardabile Da parte di tutti E dà l'opportunità A Papi IV Di Di dire Mi spiace Ma tentanari D'andà Così Silvio In un colpo solo Avete Non so se avete capito Il para Attaccando Tremonti Il fatto è che C'è sempre comunque Umberto Di Mezzo Che dopo aver salvato Milanese Salverà anche Tremonti Perché Umberto Ricordatevi Non può Prescindere da Tremonti Allora come va a finire Secondo voi Male Va a finire che comunque L'Italia Continua ad andare Sempre più giù E noi stiamo tutti Alla finestra Aspettare che smettino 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 Che smettino